Questa è Dolo, ci troviamo in provincia di Venezia. Era una stazione di sosta lungo una strada romana, poi diventato un borgo, si sviluppa nel basso medioevo. Padova si espande fino ai confini con Venezia e la zona viene fortificata. Un documento del 1241 indica che a Dolo si trovava una torre. Venezia nel 1405 sconfigge Padova e assieme a molti territori in Veneto annette anche Dolo, che però mantiene molta autonomia finendo gestita da Rambaldo Capodivacca, poi da sua figlia assieme al marito Dolo Dotto e poi da loro discendenti. Tra il 1508 e il 1516 il territorio viene saccheggiato durante la guerra della Lega di Cambrai, dove Venezia riesce a resistere contro una coalizione dei più importanti stati europei. Nel Cinquecento il borgo si sviluppa con la costruzione di mulini, pontili e squari e riesce a diventare un comune che nel 1540 viene citato per la prima volta con il toponimo di Dolo. Il comune nel 1576 viene colpito dalla peste e finita viene dedicata a San Rocco la chiesa locale. A fine Settecento viene ricostruita con l'aspetto attuale e tra il